La strega rossella ha una scopa volante che, quando lei vuole, decolla all'istante. Se le giornate son tiepite e belle, riesce a volare fino alle stelle. Ma il vento, là in alto, è un po' pazzerello. In 4 e 4 8 si è preso il cappello. Cercano in giro, Rossella e il suo gatto, il cappello scomparso, ma niente di fatto. Esclama Rossella. Per tutti i portenti! Ce l'ha quel canietto lì, in mezzo ai denti. Il cane gentile le porge il cappello. Un bel copricapo fa anche da ombrello. Poi dice. Mi scusi, vi ho visti volare. Se poi ripartite, mi fate salire? Ma sì! Salta su! Ci stai anche tu! E Sala Gadula, con arte e magia, i tre passeggeri se ne volano via. Che bello! Guardate! Un vecchio castello! Esclama Rossella stringendo il cappello. Però... Pensa il cane. Che vento bislacco! Si è preso il cappello e ora anche il fiocco! Tra il grano, la strega col cane ed il gatto cerca il suo fiocco, ma niente di fatto. Tutto ad un tratto, il cane fa. Ecco! Ce l'ha un uccellino, col fiocco nel becco. Il verde pennuto dà il fiocco alla strega, che ai rossi capelli di nuovo lo lega. Poi dice. Più, più! Mi scusi, è una scopa da tre? Oppure c'è un posto anche per me? Ma sì! Salta su! Ci stai anche tu! E Sala Gadula, con arte e magia, la strega e gli amici se ne volano via. Tra gocce di pioggia e gran nuvoloni, volano i quattro fra i lampi e i di tuoni. Rossella è prudente e vola più piano, però la bacchetta le sfugge di mano. L'uccello ed il cane, la strega ed il gatto cercano in giro, ma niente di fatto. Tra canne e ninfèi, con grazia perfetta, spunta una rana con la bacchetta. Cantando CRA CRA alla strega la rende, che tutta contenta se la riprende. Vi ho visti arrivare! Che bella terraggio! Non è che potete darmi un passaggio? Ma sì! Salta su! Ci stai anche tu! E Sala Gadula, con arte e magia, i cinque amici se ne volano via. Guida Rossella con grande destrezza. La rana fa un balzo e... La scopa si spezza! L'uccello e la rana, il cane ed il gatto, cadono giù. Oi boh! Che misfatto! Vola Rossella sul manico rotto. Poi sente un ruggito un poco più sotto. Sono un dragone e ho una gran fame. Per cenami pappo, strega col pane. Grida Rossella. Aiuto! Aiuto! Ma il drago affamato la batte col fuoco. La povera strega, stremata ed esausta, aspetta alla fine crudele ed infausta. Il drago è vicino e ha già dichiarato... Mi sembra perfetta per uno stufato. Ma ecco, d'un tratto, davanti al dragone, si leva dal fango un orrendo bestione. Con viscide squame e zanne taglienti e piume verdastre e orribili denti. Il verso del mostro è un grugnito tremendo. Miau bau craciop! È un suono orrendo! Il mostro grugnisce. Ehi tu, pussa via! Ho fame anch'io e la strega è mia! Il drago indietreggia. Non sa cosa fare. Ehm, mostro, mi scusi, non posso restare. Impegni importanti, perdoni la fretta. E zoom, via nel cielo come una saetta. La rana e l'uccello, il cane ed il gatto, si tolgono il fango, esclamando... VIGLIACO! Amici miei, grazie! Dichiara Rossella. Mi avete salvato dalla padella! Il gran calderone, la strega gioiosa, riempie e poi dice... Ognuno, porti una cosa! E i quattro amichetti, felici e contenti, vanno a cercare i preziosi ingredienti. Occorre una pigna e poi un fiore rosso, un leggero rametto e infine un bell'osso. Chissà che magia, chissà che tesori! Ma dal calderone... Una scopa esce fuori! Con nido e poltrone e acqua corrente, si viaggia davvero splendidamente. E Michi Gabula e Bobby Dibu? Dai, salta veloce! Ci stai anche tu! No! La scrittura della periень... Alcanzo che accompagna Mansur... ... Grazie a tutti.